Allora Recova, arriva il sinistro, Bobide, rete, gran gol di Recova, un missile, 1 a 1, 35esimo, un gran gol, ecco oggi tutto più sulla barriera, attenzione a Recova, parte il tiro di sinistro di Recova, gol, un gran gol ancora di Recova, l'uomo del match, Alvaro Recova, Recova, due silurico, piele silurico, piele silurico. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.